Ciao a tutti ed eccoci ritornati in Animal Crossing L'altro giorno avevo spedito delle lettere agli amici di abitante e qualcuno mi ha risposto Non riesco a smettere di leggere la tua lettera Quando si scrive a un amico non bisogna pensare troppo Meglio lasciarsi andare Grazie per aver letto tutto Vediamo Mina che mi ha detto La tua lettera affettuosa mi ha resa felice La mia grafia non è delle migliori Ma j'espère che riesca a leggere Fatte vivere ogni tanto E vediamo anche Eloisa che ci dice Eloisa Leggi La tua lettera si accompagna bene con un buon teccaldo Quindi quando scrivi lettere ai tuoi cari Scopri anche molte cose Avrò scritto sì e no tre righe A ciascuno Però come sono gentili loro mi hanno scritto un poema Vediamo un po' chi è arrivato nella mia città Questo è il nuovo abitante Chirico Mi sa che è un galletto Ha questa sensazione Andiamo un po' a vedere Qui c'è un fiore che sta per Svenire Ecco Ecco lo sentivo Sì sono io Sì sono io Arrivato il palestrato della città Allo sportivo Bravissimo Ci piace Un debbaccia Allora ho deciso che Da noi poi non verrò a trovarmi Perché comunque è difficile Che mi troviate connessa Però quando mi collego Vorrei Vado ad aprire i miei cancelli E se qualcuno è connesso Magari può venire da me Altra cosa che vi volevo dire È che Apro cancelle No Queste sono le istruzioni Da mandare della scendetta Che Ve lo ripeto Non ho più spazio per i codici liberi Quindi Purtroppo Devo rifiutare Le vostre richieste Di scambiare i codici Purtroppo Nintendo Ha questi 100 No ho sbagliato Stavo leggendo E Ho al limite di 100 Possibili Codici da inserire E li ho finiti Invitarli ospite Lontana Perfetto Lontana significa che bisogna Collegarci ad internet Io apro i cancelli Chi è connesso Può venire In questo In questo momento In cui sono connessa Ok Bene E andiamo un po' in giro Prima di tutto Andiamo a cercare I fossili C'era un avviso Perché ho visto un uccellino Che prima era qui Offerta a tempo limitato Oggi Dalle 19 Dalle 19 Quindi Aspetterò Le dice Andiamo a andare a comprare Altra roba Ah vedi lì c'è una stellina A me la pala A me la pala Allora la palla d'argento L'ho presa Dietro il Uh fungo raro L'ho trovata Quando mi Cioè la vendono Quando si apre Il museo La palla No La palla d'argento No è la canna d'argento Che si trova dietro il museo Mentre la pala d'argento Uh Questa è quella per cambiare Eh Gli arredamenti Giraffola Non so come Non mi ricordo come si chiama Griffa Mi sembra che rifa Sì E la palla d'argento Se hai acquisti 50 fiori Germogli Da florindo Ebbene sì Oh fungo fungo Musichina rilassante Di Tomodachi Oh la campanula lì È nata Andiamo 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 Togliamo questo Che sennò poi mi vengono Troppi bambù Ho sbagliato Ecco Scalzato Via Ritappiamo con il piedino Poi vediamo un po' Ricerca Gli altri stellini a terra Un altro fungo Un altro fungo Che poi li vado a vendere Ah fiori Giardino zen Opera d'arte Altro fungo Ma se io provo a mangiare un fungo Se voglio provare Mangia Vediamo un po' Che faccina ha fatto Ah eccola qui Due Oh un'altra stellina Siamo a tre Due Ne ho trovati però Ah sì In uno c'era il fungo Il fungo A proposito Lo vado a vendere E vediamo quanto vale Questo fungo raro Vediamo un po' Vediamo un po' Ho trovato il sasso dei soldi Grazie picchiorina Già finito Vediamo un po' Quanto spazio li trovo Eh queste erano due La moletina Andiamo ancora No le devo prendere Con le mani Ecco uno Due Eccolo E me le rimetto In tasca Andiamo a vedere Quanto vale Andiamo a vedere Quanto vale Il fungo raro Ti ho portato Che è la mia Alpa Che è Un bel Fungo No Solo il fungo raro Voglio vedere quanto vale 16.000 stelline Sì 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 Ottimo Il fungo normale invece Vediamo quanto vale Allora il fungo normale Vale La bellezza di Fungo piatto Vediamo 200 stelline Mamma mia È grande differenza Va bene Ma via Giù Vediamo anche Quest'altra roba Cambia le mie cose Cos'era questa Questa rampa La scorpione Il tavolino Fungo Questo sì Vai A te Va bene Va bene Via Andiamo a vedere Cosa c'è Da florin No Anche da florin No Prima vado da Ago e filo Via Via Prima vado qua Vediamo un po' Vediamo un po' Ah c'è la maglia elefante Questa maglia Tutta Non è interessante Ma compro questa qui A righe Non è che mi piacciono molto Vediamo dei cappelli C'è il casco Il cilindro E quello Per la box Oggi Risparmi i soldini Qui d'ago e filo Non mi piacciono Gli oggetti Andiamo un po' Alla macchina Da cuscire Devo parlare Con lei Filomena Niente Io volevo usare la macchina Perché Perché non mi fa usare la macchina Eh ecco Ah no Ho trovato la maglietta bandeggiata Vabbè dai Compriamo questa maglietta Per aumentare la collezione Non mi fa utilizzare la macchina Ciao Daria Ciao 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 Troppo affollato Hai fatto bene Non riesco a utilizzare la macchina oggi Oh ecco No sto parlando filomena Forse deve andare da Agostino Salvo modello Che niente Eppure l'elettroggio non mi ha presa Non ho più di l'elettroggio Vabbè Non ci accruciamo Andiamo avanti E continuiamo Ho avuto un momento Di disagio Vado da Florindo A comprare i fiori Chissà quanti ne avrò comprati Chissà Chissà Ciao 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 Florindo Allora vorrei questo Grazie Sì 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 A me Grazie E anche questo Grazie Sì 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 vai vai Compro tutto E ora vado da Marco e Mirko Market Dai Super tirchi Se l'alpaca è tirchi Allora sono super tirchi Qui c'era scritto Dalle 19 Ma sono impazzati Tanti soldini ce l'ho E quindi sono impazzati A comprare questo Sofà autunno Sì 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 Lo vorrei Lo vorrei Grazie Sì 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 Sono convintissimo Perfetto Ah ah I biscotti Vediamo un po' Se c'è il pavimento Interessante No ma il tapito bimbi Ce lo avevo di già Cos'era Cos'era il tappeto Non mi ricordo Andiamo alla carta Da parati Muro country No non mi interessa Perché ce l'avevo già preso Anche questo E poi Sì il muro Tu non lo vorrei Sì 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 Lo prendo E lo vado a inserire Nella mia Casuità Sì sì Ciao Marco Ciao Mirko Ciao Se sei Marco Oggi è Marco Fanno i turni E via Andiamo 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 Allora metto qui Fiorellini Pianto Pianto Perfetto E via Vado nella mia Casa E Continuo ad arredare Il piano di sopra Che vorrei provare a farlo tutto A tema Ok Metti in stanza Ah questo è il sofà Ho sbagliato In pieno Su Lo spingio Aspetta Faccio il giro Ho anche il jukebox Se lo giro così Ah Ecco La Spingi Vai E poi alla parete Metto Questa lampada scorpione Ah eccolo qui Ok Nell'armadietto Metto la lampada scorpione E poi Il divano E anche Poi lo venderò In seguito Via Andiamo Sono a tre Pezzi Uguali Ottimo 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 Questa è la mia stanza Sempre a palloncini E via E Andiamo sempre in giro Ah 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 Aspetta aspetta Andiamo a vedere quanto mi manca Per finire qui L'opera Sì Centro i seti Solo 182 Però Dai Mancano solo 185 Dai ci lascio giù 15.000 Quel fungo Mi ha messo Positività Ebbene Vai Visto che ci sono Faccio anche Una breve pescatella No Volevo Spaccare questa roccia No Allora Come si pesca Si deve andare Qui Bisogna mettere Il galleggiante Proprio di fronte Al Muso del pesce Ecco Poi lui Lo sentirà Lo avvertirà Bisogna aspettare Che vada giù Il galleggiante E premere A Quando va giù Il galleggiante E poi fa tutto da sé E ho preso Una carpa Grazie Nina Che mi fa l'applauso Guarda ti voglio anche salutare Come ti sono mancato Come invecchiata Non è bello da dire Non è bello da dire Vediamo questo pesciolino piccolo Chi è È andato giù subito Qui il galleggiante Bellissimo Ho preso un pesce Telescopio Chissà Che stelle Riesce a vedere Ho visto qualcosa Mi sembrava In lontananza Di vedere Una stellina Ora Nella rincorsa All'oggetto Eccola qui Un altro Fossile Allora Su questa ricerca Di fossili pesci Insomma Un po' a giro In questa città E soprattutto oggi Mi è riuscito Vedere chi Nuovo è arrivato Ecco Ho trovato anche Il diamante Il diamante Il Non mi viene Ora ve lo dico Lo smeraldo Io vi saluto Vi rimando Al prossimo video Ciao a tutti Da Stratosina